Il matrimonio non è un sacramento giusto per come qualcuno pensa, che unisce e in questo caso loro hanno un angioletto, l'angioletto è la loro bambina, che li unisce, che li dà gioia, che li dà amore. Ciao! I felt the energy of sunraged I saw the life inside the eyes Tonight, you and I We're beautiful like diamonds in the sky Eye to eye, so alive We're beautiful like diamonds in the sky We're beautiful like diamonds in the sky Shine bright like a diamond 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 Shine bright like a diamond